Ciao amici, oggi vi parlo del pennino Scribe di Esterbrook. Questa azienda che produce delle penne, in particolare mi riferisco alla linea Esti, ma la versione oversize, fa scegliere ai propri clienti di caratterizzare eventualmente il pennino da 4 Nibmeister che rifiniscono la finitura, la punta, a seconda dei gusti o delle esigenze, ma comunque in qualsiasi caso offrendo un'esperienza di scrittura sostanzialmente diversa da quelle che abitualmente troviamo nel mercato. Oggi vi parlo dello Scribe. Come funziona, come si scrive con questo pennino? Lo vediamo subito. Innanzitutto lo Scribe è uno di quei pennini a gradazione variabile, perché può essere sottile ma può essere anche abbondante. Il grado calligrafico o massimo grado calligrafico viene determinato dall'angolazione ma anche dall'inclinazione con la quale teniamo la penna stilografica. Con un angolo ampio, ad esempio un angolo di quasi 90 gradi, agiremo soltanto sulla punta di questo pennino che fa convergere le due faccettature laterali in un unico punto sottile. Otterremo infatti un grado, per così dire, fine o extra fine a seconda della manifattura. Se invece andiamo ad agire sulla parte sinistra o destra del pennino, che risulta comunque opportunamente bagnata dall'inchiostro, otterremo un tratto molto largo, un tratto che potremmo definire B o doppia B. Ovviamente si presta anche per la scrittura corsiva perché appoggia un'ampia superficie da far scorrere sul foglio. Questo pennino potrebbe essere definito come il contrario di un pennino corsivo. Il pennino corsivo infatti è caratterizzato da un segno verticale molto spesso, anche di 1,5 mm, ed un tratto orizzontale invece molto sottile. Questo fa l'esatto contrario, ovvero un tratto verticale sottile al quale si contrappone un tratto orizzontale molto largo. Ciò che mi piace di questo pennino è la possibilità di variare la grafia e quindi di giocare con la propria calligrafia, con il proprio gesto grafico, passando da tratti più sottili a tratti più corposi, variando l'inclinazione, variando l'angolazione, insomma generando anche delle ombreggiature che spesso appartengono a quei pennini, per così dire a gradazione variabile, che tanto mi soddisfano. Non è certo il pennino che consiglierei a chi vuole iniziare la sua esperienza stilografica, perché ci vuole anche un po' di mano. Un pennino che, vi dicevo, ricorda il pennino Architect, in qualche modo, ma molto più alla lontana, può essere paragonato ad un pennino Zoom, anch'esso per l'appunto a gradazione variabile, ma quello che meglio lo rappresenta è il pennino a goccia, il drop nib inventato da Aurora, un pennino che a mio modo di vedere risulta ancora più preciso e guidabile nelle linee che noi decidiamo di impostare, ma anche questo, lo Scribe di Esterbrook, risulta altrettanto godibile e soprattutto decisamente più economico. Vi lascio alle immagini e ringrazio tutti voi. Ai prossimi video. Ciao a tutti!